Vi vorrei dare gli appuntamenti nel fiuto delle feste patronali. Domani si conclude queste bellissime feste, 16 giorni di festa nel mese di agosto qui nella città di Trapari e domani mattina alle 11 ci sarà la Santa Messa in Cattedrale e poi alle 19.30 la solenne con celebrazione con il Pontificale del Vescovo e quindi la processione a termine della quale ci saranno anche i giorni d'artificio e concluderanno tutta la festività di Sant'Alberto, San Lorenzo e la Madonna di Trapari. Domani mattina alla Santuario invece alle 10 l'epontificale con il Vescovo. Se il tempo domani mattina lo permette di mattina ci saranno anche il giro dei capuri di Trinacchia se è il tempo perché domani mattina non mette bene, speriamo che il vento spazza via. Bene, mentre per quanto riguarda la banda musicale il prossimo impegno che noi avremo e chi vorrà seguirci sarà il prossimo 25 e 26 agosto, martedì e mercoledì dell'altra settimana. Martedì faremo il concerto nella piazza della loggia di Enice Vetta, quindi la piazza principale di Enice e il 26 un'altra grande festa nel nostro territorio che è la Madonna di Pussonaci, padrona della città di Enice e noi saremo pure là ad animare tutta quella la celebrazione della processione eccetera. E poi anche impegni che arrivano fino al mese di settembre con le varie processioni e San Michele che concluderà il 29 settembre. Domani alla processione della Madonna di Trapari ci saranno i nostri amici della banda musicale Città di Trapari che già hanno animato tutte le processioni padronali e quindi domani concluderanno anche con questa altra processione della Madonna di Trapari. Detto questo, cambiamo nuovamente genere, andiamo all'italiano, alla canzone italiana. 1982, vado al massimo, arriva all'ultimo posto. 1979, Alba Chiara, primo vero grande successo. 1983, bollicine, ogni volta vita spericolata del 1983, di chi stiamo parlando? Non ho sentito. Allora a voi, buon divertimento e campiamo, voglio sentire, vediamo i cori. Il mio davanti e il coro di stare alle mie spalle. A voi, grandi successi di Vasco Rossi. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.